... Su ragazzi andiamo, giocate, puntate, andiamo su, giocate, puntate ragazzi, giocate, puntate su un cuore di sovranoni, giocate, scoprono, fermo l'altro, farlo giocare, tutto solitivo, tutto il bambu, scioccelo, scoprono, ammazzo un sacco, una grande, uno, due granini, una grande, uno, due granini, uno, due granini, uno, due granini, uno, due granini, avanti, massimo, baglio veloce, fammi puntate, e non fate a copiare, poni, scopri, deco, Sì, c'è sto, sto abandoninato, se becca tutto quanto, abbraccio, piazza pulito, a me ne vi ho faccio il mamma lucro che c'è di scherziero, che vuoi fare, te ne ho guardato come ho visto così poco, e beh, poco è sempre meglio che niente, e colpa grosso lo faccio un'altra parte, eh? Hei, manata, gobi, hai già po' la dozzvagità! Sì! Viene di cugliaggio. Devo chiederti scusa per l'averti maltrattato. Ah, ho fatto un po' di pratica. Beh, adesso che vai qui, signor Lung, sarà disposto a calciarmi le quatrine. Altro conto, porti i quatrini al signore. Subito. Tu sei onesto o mi sbagli? So dall'altro liceo. Hai vinto un bel corso, eh? Oh, niente. È solo qualche spicciolo. Ci vediamo. Aspetta, per cortesia. Signor Lung, che altro abbiamo da 10? Fatevi vedere appena c'è un momento libero. Cibo. A Priscipa, perché avete lasciato che ci pregassi i soldi? Dobbiamo sapere chi si dietro a noi. Prima di fargli la festa. Quello è segnato, tanto non va a Vincicoria. Sete Новocchio. Sete Mori! Sete бес forti. Sete Mori! Sete Mori! Sete Mori! Sete Mori! B cafesonia! Adio Mori! La destra è laredazione. Sete Mori. Ma c'è bene, per quanto è vero? Tu non puoi stacchere? A dove va? Ma che avrò l'associazione? E' stato piccolo da Bebeca. E chi è riuscito a fare tutto questo tesoro? Ha stasciato mezzo a mezzo? Era da Bebeca, più o meno come detto. Ma chi è? Volevo uscire con il pagotto. E' proprio lui. No, solo lui. Uno. E' un po' di una brutta. E' un po' di una brutta. E' un po' di una brutta. Ma chi è? Ma deve stigare a costi da fare tutto. Ma sai a parte cosa fare? E' un po' di una brutta. Eh no! Io no! Dico che non fai male! Sì, Jane, lasciati a prendere. Ci ricapite da sotto per mai. Grazie a tutti! Siete tutti scoglionati. Un momento che porto l'occhio e poi farema tutto sto macello. Porca mignotta. Lo strimo. Sto fioderò. Sì, come? Sì, Jane! Sì, come? Sì, come? Sì, come? Un piccolo bella, vieni. Che cosa vuole, Jane? Vieni, tiene domandato. via. Non ficcare il naso, levati dei piedi, capito? Se no è peggio per te. Vado così.